Buongiorno, ben ritrovati a tutti voi telespettatori di Antenna 3 in questa domenica 7 agosto, anche oggi insieme per raccontarvi quello che accade nel nostro territorio e come sempre in primo piano c'è una cronaca, economia, politica e allora subito diamo un aggiornamento dei fronti aperti da ieri per quanto riguarda sia roghi che le frane, il maltempo. Partiamo allora dalle impressionanti immagini che abbiamo raccontato, fatto vedere ieri dell'incendio a Duino Aurisina e quindi il nuovo incendio sul Carso, un'emergenza conclusa e un incendio sotto controllo in queste ore con l'autostrada A4 che è stata riaperta in entrambi i sensi, anche la strada della Costiera è stata riaperta. È la situazione prima delle 9 dopo che i vigili del fuoco hanno continuato ad operare per tutta la notte. In questo momento, come ha precisato il vice governatore della regione del Friuli Venezia Giulia con delega alla protezione civile Riccardo Riccardi, stanno operando 9 squadre dei vigili del fuoco impegnati in azioni di bonifica per spegnere gli ultimi focolai. Un elicottero si è alzato in volo in queste ore per monitorare dall'alto la situazione. Nella serata di ieri, dopo una giornata di intenso lavoro di centinaia di persone tra vigili del fuoco, protezione civile e forestale, 2 elicotteri e un Canadair, è stato riaperto il tratto autostradale della A4 chiuso in mattinata, prima tra Villesse e Sistiana in direzione Trieste e dopo un paio di ore anche quello tra Sistiana e Villesse in direzione di Venezia. Non ha invece riaperto l'area di servizio di Duino Nord, così come è ancora sospesa la circolazione ferroviari. I tecnici di Trenitalia hanno lavorato tutta la notte per riparare i danni causati alla linea dalle fiamme e ripristinare il servizio ferroviario che potrebbe riprendere proprio in queste ore. Dunque questa è la situazione per quanto riguarda il rogo di ieri che ha spaventato davvero tutti e che fra l'altro si è abbattuto su una giornata difficile come quella dell'esodo da Bollino Nero, la barriera di Lisert. Vediamo invece il fronte della frana a Cortina perché resta ancora chiusa la statale 51 Alemagna nel tratto sopra Cortina tra la località di Fiames e Passo Cimabianche. Dopo la frana caduta nella serata di venerdì proseguono senza sosta gli interventi di ripristino da parte delle squadre di ANAS per la riapertura della strada su cui incombe, lo sappiamo da ieri, il pericolo di un altro scarico di materiale viste le cattive condizioni meteo. Per raggiungere Dobbiaco il percorso alternativo, dice ANAS in una nota per gli automobilisti segnalato in loco, è quello che attraversa Passo Tre Croci e Misurina lungo la strada regionale 48 e la provinciale 49 fino a Carbonin. Percorso inverso invece per i veicoli che dalla Val Pusteria devono raggiungere Cortina d'Ampezzo. Dunque la scarica di detriti, come sappiamo già da ieri, è stata risolta, ma permangono ancora ipotesi e possibilità di nuovi smottamenti, per questo rimane ancora chiusa il tratto in attesa di una riapertura, si spera a breve. Andiamo invece a vedere la situazione del Trentino, della Val di Fassa, anche questo l'abbiamo raccontato ieri. La bomba d'acqua, l'alluvione lampo che ha colpito la zona, decine di operatori della protezione civile del Trentino sono a lavoro da ieri sera per un rapido ritorno alla normalità dopo la bomba d'acqua che ha colpito i territori di San Giovanni di Fassa, Mazzini e Campitello di Fassa. Nelle immagini che vedete la polizia delle strade, la posa delle tubature anche per favorire il deflusso delle acque, oltre all'esplosione del masso da 25 metri cubi a monte dell'abitato di Monconna. Situazione, dice la provincia autonoma di Trento, sotto controllo nei territori di San Giovanni, Mazzini e Campitello. Gli evacuati stanno rientrando in alberghi e abitazioni, erano oltre un centinaio contati ieri tra residenti e turisti, e quindi anche in questo caso si sta cercando di tornare lentamente alla normalità. Questa è l'esplosione del masso da 25 metri cubi che si trovava a monte dell'abitato di Moncon. Questo dunque l'aggiornamento sui 3 fronti che abbiamo raccontato ieri, quindi un rapido ritorno alla normalità. Si attende però ancora la riapertura a Cortina della 51 Alemagna. Adesso la cronaca invece, la cronaca ci porta a parlare di una incredibile vicenda, fortunatamente a lieto fine, che è successa a Porto Tolle, dove un giovane di 29 anni del posto che ha fatto il bagno nella notte con gli amici ed era scomparso, è stato ritrovato vivo dai soccorritori a largo, pensate, dopo 9 ore. È successo appunto nelle prime ore di oggi il ritrovamento, protagonista un 29enne che si chiama
Mattia Veronese, che a luna di notte aveva deciso di fare il bagno con 4 amici entrando in acqua dalla spiaggia di Barricata. A differenza degli altri però non è rientrato, così gli amici hanno dato l'allarme. È iniziata la ricerca da parte della Capitaneria di Porto di Chioggia e dei Vigili del Fuoco. Il ritrovamento 5 chilometri a sud della zona della scomparsa è avvenuto intorno alle 10 di questa mattina. Il disperso si era aggrappato a degli scogli al largo di Santa Giulia, è stato isolato per quasi 9 ore, poi è stato trasportato all'ospedale di Chioggia per accertamenti. Dunque ritrovato vivo il 29enne dopo 9 ore di ricerche. Un altro fatto di cronaca che invece riporta in primo piano gli incidenti stradali. C'è un 19enne di Scorzè in gravi condizioni in ospedale a Padova. È successo l'incidente la scorsa notte a Trebaseleghe, a Sant'Ambrogio di Trebaseleghe. A quanto pare il ragazzo si è sporto troppo dal finestrino ed è letteralmente volato sull'asfalto durante una curva della vettura. Tutto sembra essere iniziato dalle prime informazioni con una bravata. Il giovane era in macchina appunto con un gruppo di 4 amici che stava transitando su una pick-up Mitsubishi per trascorrere insieme sabato sera, e uno dei ragazzi, un 19enne di Scorzè, che si trovava seduto sul sedile posteriore del mezzo, secondo una prima ricostruzione si sarebbe sporto troppo dal finestrino e all'altezza di una curva è letteralmente volato fuori dall'abitacolo, battendo poi violentemente la testa sull'asfalto. È stato portato con l'elisoccorso d'urgenza all'ospedale di Padova. Le sue condizioni purtroppo sono molto gravi. Questo dunque l'aggiornamento di cronaca delle ultime ore nel nostro territorio. Poi sempre ieri abbiamo raccontato delle prime reazioni a una notizia attesa, le linee guida per il ritorno in classe a settembre degli alunni. Parliamo dell'ipotesi Covid, della situazione Covid. Allora c'è un ritorno a scuola che prevede, se non ci sarà una nuova ondata, il ritorno senza mascherine per tutti tranne che per i fragili. Allora vediamo intanto l'ULSS e i presidi delle scuole come hanno reagito a questa prime linee guida dell'Istituto Superiore di Sanità. Era una decisione attesa, credo che sia una decisione di buon senso. Recuperare la mimica facciale, fondamentale per la relazione educativa e umana in generale, è il primo passo per un vero ritorno alla normalità. Ritorno a scuola il 12 settembre senza più l'obbligo della mascherina, che rimane consigliata ai soggetti fragili e che va indossata invece in caso di raffreddore. Le indicazioni per il contenimento del Covid dalle elementari alle superiori, messe a punto dai Ministeri della Salute e dell'Istruzione, omologano di fatto le aule scolastiche agli altri ambienti del vivere comune, dagli uffici pubblici ai luoghi di lavoro, in cui i dispositivi di protezione, nel caso in cui si rispetti il distanziamento, non sono più richiesti. Una decisione che trova concorde anche l'ULSS 2, come conferma il direttore Francesco Benazzi. Sicuramente ci sarà una circolazione anticorpale tale da rendere più difficile una diffusione importante. Condivido anche quindi che in classe si possa tornare de viso senza mascherina. È chiara l'unica raccomandazione è che nel momento in cui ho un raffreddore come ce l'ho io ma non è Covid, devo usare la mascherina per proteggere gli altri soprattutto. Va benissimo che si dia questa opportunità ai ragazzi di ritornare, diciamo, alla normalità. Benazzi non nasconde la preoccupazione però per gli effetti che una sottovariante di Omicron, la BA2.75, sta avendo in particolar modo in India. Se arriva questa, non saprei se dopo saremo ancora costretti ad operare le mascherine, però questa spero sia solo una previsione nefasta, cioè lontana da quello che è poi la realtà. Se la situazione epidemiologica dovesse peggiorare, i due ministeri, che a giorni definiranno anche le linee riguardanti asili e materne, hanno già previsto, nelle indicazioni pubblicate in queste ore, gli eventuali provvedimenti da intraprendere. Ma l'avvio dell'anno scolastico avverrà senza l'obbligo di mascherine e per gli alunni più piccoli, quelli che hanno intrapreso la scuola dell'obbligo in pandemia, sarà un'assoluta novità. Sarà veramente per loro come un primo giorno di scuola vero. Quindi credo che sia una cosa bellissima per ora. I ragazzi hanno bisogno veramente di socializzare al massimo e la mascherina è comunque una barriera ai rapporti umani, quindi assolutamente questa è una scelta intelligente.
Ma ad alunni e studenti il direttore generale chiede lo sforzo di continuare a usare la mascherina quando andranno a trovare i nonni o i soggetti fragili. Nella Marca i contagi sono in lenta ma progressiva diminuzione, eppure la fascia attualmente più colpita è quella degli over 75. Cosa ne pensano i trevigiani di queste linee guida? Ancora ovviamente sulla carta, dovranno essere poi rese concrete, ma qual è il pensiero? Il pensiero è finalmente, ma attenzione, serve prudenza. Sentiteli. Penso che sia una cosa essenziale ritornare alla normalità, soprattutto perché sono stati gli ultimi a togliere le mascherine rispetto a noi adulti, e penso che tornare sia la cosa essenziale, insomma, per loro. Mio nipote, a parte che lui suda tanto, è uno che suda bello e grosso, quindi è difficile, sì. Quindi il ritorno senza mascherina è un po' un ritorno alla normalità? Sì, direi di sì. È un bene? È un bene, ma c'è d'altro, a parte che quando si ritorna sempre dalle ferie c'è il rischio contagio, una nuova ondata, quindi anche lì bisogna stare un po' attenti, no? Io sono insegnante, per cui noi siamo con la scuola dell'infanzia, i bambini non hanno la mascherina, i piccoli, i più grandicelli sì. Vabbè, io credo che occorra avere la mascherina, no? Perché ci proteggiamo e proteggiamo gli altri. Penso che sia il caso di usarla ancora un pochino, la mascherina, sì. In certe situazioni sì, anche perché comunque io sono stata, diciamo, positiva di recente, quindi ho visto che gira moltissimo e per precauzione almeno per le prime settimane, poi si vedrà, insomma. Ognuno può fare quello che vuole, perché alla fine i ragazzi non si comanda. Credo che qua non si ferma niente come contagio, insomma. Mi sembra che è una minima sicurezza, ma almeno sì, c'è qualcosa. Il ritorno senza mascherina è giusto se non c'è l'obbligo anche per all'interno di tutti gli altri locali. Una cosa che ho trovato molto assurda, che ho sentito, durante gli esami anche di maturità, che hanno obbligato i ragazzi, anche durante gli esami delle medie, ad indossare le mascherine dove dopo erano completamente liberi in tutti gli altri locali. Quindi lo ritengo giusto. Riterrei giusta una protezione invece in generale un po' in tutti i luoghi chiusi. Di nuovo la cronaca, ieri la commozione della comunità di Longarone nella chiesa di Fortogna per i funerali di Nicolò Feltrini, il piccolo di 2 anni morto la scorsa settimana per una intossicazione che i primi accertamenti collegherebbero alla sospetta assunzione di stupefacenti. Era stata trovata, lo ricorderete, della droga in casa. Fiori bianchi, musica, certamente una cerimonia particolare anche per la presenza dei 2 genitori del bimbo. Il papà, come sapete, è indagato per questa vicenda. Vediamo. Una canzone ha accompagnato la piccola bara bianca durante l'entrata nella chiesa di Fortogna. Sopra il feretro una cascata di fiori bianchi. Tanti nel pomeriggio si sono riuniti per dare l'ultimo saluto a Nicolò Feltrin. Ad accompagnarlo familiari, amici, genitori stretti l'uno all'altra. Una tragedia che ha sconvolto un'intera comunità che ancora si interroga su quanto accaduto, ponendosi quelle che il parroco durante l'omelia ha definito domande radicali che aleggiano nell'aria. E la domanda radicale ha più o meno questa forma qui. Che cos'è questo che è successo? Un destino? Una punizione? Peggio ancora, una vendetta? Sono tutti sospetti. Il parroco ricorda l'amore di Nicolò per la musica, passione trasmessa dai genitori che ancora prima che venisse alla luce cantavano al loro piccolo Buffalo Bill di De Gregori, e poi il suo sorriso e la sua grande generosità. Per esempio era capace di rinunciare a un biscotto per darlo a un bambino che non ce l'aveva. E sempre i genitori dicevano: ci ha fatto vedere le cose belle e semplici della vita. Quella felicità espressa nei piccoli gesti, come il gioco che il bimbo amava fare con le dita del papà. E papà diceva: mi ha insegnato che un dito gli bastava per essere felice. Nicolò e la sua luce che mai si spegnerà. Siamo figli della luce. E Nicolò splende così sulla nostra vita. Facciamo in modo che questa luce ci guidi sempre. Alla fine toccante la filastrocca dedicata al loro piccolo angelo dai genitori. Incontrerò l'amore
Te lo giuro, te lo auguro e te lo giuro. Fermati, da chi ti vuole spogliare, che l'amore per me assomiglia molto a qualcuno che ti tiene la fronte mentre tu vomiti i giorni più duri. Allora vado, allora vai. L'economia adesso, il Veneto che guida la ripresa economica italiana con un PIL stimato al 3,4% nel 2022, la regione con il risultato migliore, ma secondo l'ufficio studi della CGIA di Mestre non mancano le incognite in vista di un autunno che si annuncia molto difficile. Nel 2022 il PIL del Veneto è destinato ad aumentare del 3,4%, è il risultato migliore di tutte le regioni italiane. Certo è anche che, secondo l'analisi realizzata dall'ufficio studi della CGIA, gli scostamenti tra le previsioni di crescita delle singole regioni italiane sono minimi. La Lombardia è al 3,3%, l'Emilia-Romagna al 3,2%. Ma considerato anche il più 2,7% di Friuli Venezia Giulia e Trentino Alto Adige, il Nord-Est torna ad avere il ruolo di locomotiva economica del paese. Una ripresa arrivata grazie agli aiuti pubblici erogati dal governo Draghi, dal buon andamento delle presenze turistiche, dagli investimenti, in particolar modo nelle costruzioni, e dal boom delle esportazioni. Se il Veneto torna a trainare l'economia, questa è una buona notizia anche per il resto del paese, che può beneficiare dell'effetto trascinamento. Ora dobbiamo evitare che al rientro delle ferie, il rincaro delle bollette, il boom dei prezzi ci facciano scivolare verso la recessione. Bruxelles quindi deve imporre un tetto al prezzo del gas e il nostro governo deve aumentare gli aiuti a famiglie e imprese in difficoltà. Anche l'ufficio studi della CGIA lancia l'allarme per un autunno che si annuncia denso di quelle che, a voler essere ottimisti, si possono definire le incognite del prossimo autunno: il caro energia, l'inflazione, gli sviluppi della guerra in Ucraina e una possibile recrudescenza del Covid, oltre ai segnali di crisi che agitano un'economia tedesca da sempre legata a doppio filo a quella del Nord-Est. Tutti fattori che potrebbero frenare lo slancio economico della prima parte dell'anno. Questa è dunque l'analisi della CGIA di Mestre. Abbiamo raccontato nei giorni scorsi le preoccupazioni degli industriali con il presidente Leopoldo Destro, degli artigiani con il presidente Bernardi. Saluto e ringrazio il presidente di Ascom Confcommercio Treviso, Federico Capraro. Buongiorno e buona domenica. Buongiorno a tutti, buona domenica a voi. Queste preoccupazioni sono le preoccupazioni anche del terzo settore? Sono preoccupazioni reali, quindi sono preoccupazioni anche del terziario, quindi di commercio, turismo e servizi, perché il tema è fortemente legato ai consumi che i dati ci dicono caleranno, e caleranno doppiamente, nel senso che si acquisterà meno perché c'è meno disponibilità di spesa, perché c'è un'erosione della capacità d'acquisto dato dai cari bollette, cari carburante e cari vari che incidono su questo, e perché quello che si acquisterà costerà di più rispetto a prima in ragione di un'inflazione che, ahimè, corre il rischio di arrivare a doppia cifra. Ci fa un po' il punto della situazione, siamo a metà estate, diciamo così, siamo quasi verso il 15 di agosto. Approfitto di lei, insomma, per fare un punto della situazione sia sul settore del commercio che dei servizi che su quello del turismo. Partendo dal commercio, un po' quali sono le prospettive verso l'autunno, stante le cose che ha detto in questo momento, nella Marca Trevigiana? Ma le prospettive sono di grande attenzione, anche di un po' di preoccupazione per quello che viene definito un autunno caldo. Insomma, ottobre sarà sicuramente un mese che presenterà tutta una serie di criticità. Il periodo estivo è un periodo che, per quello che riguarda il commercio nelle città d'arte, oltre che il turismo, è un periodo particolare, perché c'è una euforia estiva, una propensione alla spesa maggiore rispetto all'andamento normale, e perché c'è una ricchezza che viene da fuori portata dal turismo, che viene immessa nelle città grazie a questi turisti che le frequentano, le visitano e spendono non solo nei pubblici esercizi ma anche nei negozi, perché chi si trova per vacanza in un determinato contesto, ripeto, ha una propensione alla spesa
generalmente maggiore, proprio come succede a noi quando andiamo in vacanza. Per cui c'è una situazione estiva che evidentemente è influenzata anche dall'andamento turistico, un turismo che è tornato anche nelle città d'arte, che è tornato anche nella provincia di Treviso, non solo sulle colline del Prosecco ma anche negli altri centri minori. Manca ancora di alcune nazionalità, quelle di più lontana provenienza, però il mercato in particolare di lingua tedesca è tornato in questa stagione e le previsioni sono che anche per l'autunno, settembre-ottobre, che sono i mesi tipici per le città d'arte, insomma, sono mesi in cui ci sarà soddisfazione in questo senso. Il problema, il fronte della mancanza di personale è un po' migliorato o resta un fronte aperto? Resta un fronte aperto e resta anche un fronte di difficile soluzione, nel senso che sicuramente è stato complicato far fronte durante la stagione, ma il problema non si esaurisce terminata la stagione turistica, il problema rimane, probabilmente c'è la necessità di intervenire sui fondamentali. È evidente che le buste paga per i dipendenti devono essere diverse, devono dare maggior soddisfazione e su quello bisogna intervenire nel cuneo fiscale, perché non è possibile che tra quanto è il costo per un'azienda e quanto è il netto percepito da un lavoratore vi sia una differenza che è più del doppio. Evidentemente lì bisogna lavorare, bisogna fare in modo che a parità di costi per le imprese i nostri lavoratori percepiscano ovviamente degli importi maggiori per la situazione che stanno vivendo, ma anche una questione legata proprio al lavoro. Alcuni lavori sono anche più particolarmente usuranti, sono anche particolarmente pesanti perché impegnano il fine settimana, le sere, lo dicono in particolare per il settore del turismo e dei pubblici esercizi, quindi c'è bisogno di intervenire. Tante sono le complicazioni, si parla sempre del reddito di cittadinanza, questa è una di quelle, ma non è certamente l'unica. Bisogna intervenire a monte. Il problema è che dobbiamo aspettare il nuovo governo. Ecco, viene proprio ad anticipare la mia domanda. Insomma, adesso il governo sta disbrigando le cose, le misure conclusive. C'è stato comunque il via libera al DL aiuti, un DL aiuti abbastanza corposo, ma di fatto la palla andrà poi in mano al nuovo governo e non sappiamo ovviamente a quale governo. Quali sono le richieste che fate al governo come Confcommercio, le più urgenti, le più pressanti, ma anche quelle a lunga gittata, insomma uno sguardo a lungo raggio? Intanto c'è da evidenziare una delusione da parte delle imprese, in particolare delle imprese venete, per la vicenda, non solo per la fiducia che era stata riposta nell'arrivo di Draghi, ma per il fatto che di fronte a situazioni emergenziali come quelle che stiamo vivendo la scelta è stata di ordine esclusivamente politico ed elettorale, quindi non si è pensato al paese, non si è pensato agli italiani, non si è pensato alle imprese, al lavoro, si è pensato invece a trovare nuovi equilibri politici. Questa è la prima delusione che dobbiamo evidentemente porre all'attenzione anche degli elettori domani. Ci sono una serie di interventi, vero il DL aiuti, ma ad esempio anche il decreto trasparenza è un decreto che è uscito ma con un carico di burocrazia per le imprese che davvero fa pensare che inventiamo sempre qualcosa di nuovo. C'è bisogno di velocità, c'è bisogno chiedo scusa, forse è saltata la linea, dicevo c'è bisogno di velocità, c'è bisogno di semplicità, c'è bisogno di interventi che permettano in condizioni così fluttuanti di trovare le soluzioni veloci e pronte per le imprese. Invece qui ogni volta complichiamo sempre di più. Come dicevo, gli interventi sul costo del lavoro sono necessari, gli interventi sui consumi sono necessari, gli interventi sul freno dei cari, li chiamo cari bollette, per capire tutte quelle voci che incidono sulle utenze, sul carburante, il gas, il metano e tutti aspetti che limitano i consumi e aumentano i costi di produzione. Questo nell'immediato. È chiaro che c'è un'incidenza anche di una situazione politica internazionale particolarmente pesante che in prospettiva fa ovviamente preoccupare.
Quello che invece noi dobbiamo ulteriormente chiedere, credo che sia questo. C'è la possibilità, grazie al PNRR, di intervenire in maniera importante su alcuni aspetti. Però il rischio che stiamo correndo è questo, cioè di fare degli interventi che risolvano problemi contingenti, riprovano problemi ordinari, mentre il PNRR deve essere una disponibilità in mano ai paesi per risolvere i problemi a monte, i problemi di riorganizzazione, i problemi appunto che servono per generare un volano di sviluppo, non certo per sistemare un'emergenza, per porre una soluzione ad una scuola che è da ristrutturare o un intervento che deve essere considerato di ordinaria amministrazione. Col PNRR invece dobbiamo pensare alla straordinaria amministrazione, cioè fare quegli interventi che cambiano il paese e che creano uno sviluppo economico di prospettiva. Questo è un rischio che, ahimè, stiamo correndo. Avrebbe preferito, insomma, che a gestire questa partita fosse ancora Draghi? È evidente che ci vogliono delle competenze che sembra essere mancate in alcuni frangenti e soprattutto non ci sono provvedimenti politici di destra o di sinistra. La burocrazia non è dell'una o dell'altra parte. A noi servono provvedimenti di buonsenso, provvedimenti pragmatici e di visione. Ecco, in questo caso, così come nel recente passato, abbiamo visto che l'influenza della politica non va nella direzione delle imprese e dello sviluppo dell'economia, che poi sta alla base anche di tutto lo sviluppo sociale di cui c'è bisogno. Molto spesso sono frutto di tensioni, di contrapposizioni che hanno solo logiche di altro tipo, non più neanche ideologiche, esclusivamente partitiche, per cui c'è bisogno d'altro in questo paese. Veniamo alla città, a Treviso. Prendo spunto da una cosa di cui si parla in questi giorni, molto specifica, e cioè i lavori del per il parco integrato in Piazza della Vittoria. C'è un gruppo di commercianti che ha iniziato una raccolta firme contro il progetto. Lei cosa pensa? Perché dice che il cantiere, insomma, ucciderà i loro guadagni. Ma è un tema, come posso dire, sicuramente che fa discutere. È evidente che una città, in particolare una città murata, ha dei vincoli che Treviso conosce bene. Treviso è certamente carente di alcuni spazi e di alcuni servizi, è carente di parcheggi in particolare a nord di Treviso, per la provenienza a nord. C'è tutto un tema legato al patinodromo, tutti quei contesti che già sono conosciuti, c'è anche il tema legato allo stadio, che probabilmente anche in questo caso per servizi e parcheggi rivolti alla città forse dovrebbe essere preso in considerazione in maniera ben più importante. Poi certo nel centro, così come si parlava fino a qualche mese fa, no, del parcheggio in Piazza del Duomo, così in Piazza Vittoria, sicuramente sono degli interventi più invasivi, sono degli interventi che nel mentre creano dei disagi. Credo che sia importante certo manifestare e condividere anche quali sono gli interessi propri, però la soluzione è di sintesi per la città e deve essere una soluzione di sintesi che non guardi solo al disagio dell'oggi, ma guardi anche alla prospettiva del domani. Certo che è un sacrificio che va fatto, dovrà essere commisurato rispetto ai costi e benefici che non sono solo certamente economici, ma credo che il focus non sia pensare al contingente, alla situazione attuale, certo al disagio che ci si aspetta, ma sia fondamentale pensare alla prospettiva, cioè alla città del futuro. Ecco, a proposito di questo, lei mi sta anticipando le domande, è bellissimo, mi dà il là. Qualche settimana fa è stato presentato il PUMS, il piano urbano della mobilità sostenibile, con uno sguardo fino al 2032, da qui a 10 anni. È un centro città sempre più pedonale, ovviamente ci vorranno i parcheggi. Treviso è una visione che le piace, questa del 2032 da qui a 10 anni e del piano urbano della mobilità sostenibile? È così che è quella la direzione dove deve andare Treviso?
Ma certamente questa è la strada di Treviso, è la strada anche delle altre realtà cittadine che hanno questo tipo di conformazione, di una Treviso che deve essere sempre più Treviso da vivere, di spazi che devono tornare in possesso dei cittadini, in possesso di una mobilità certamente sostenibile. È chiaro che per realizzarla sono necessari i servizi, è necessario creare servizi accessori, è necessario creare parcheggi. Ora pensare se devono essere creati i primi servizi e poi trasformate le abitudini di coloro che vivono e di coloro che la visitano è un tema che ci lega da tanti anni. Io credo che sia importante condividere la visione. La pedonalizzazione delle città è la strada, è la visione anche per Treviso, che ha la conformazione corretta. È evidente che sono necessari degli interventi, ma ripeto, non bisogna fermarsi al contingente, al disagio dell'oggi, bisogna pensare alla città del futuro. Una previsione a 10 anni credo che sia un arco temporale corretto per progettare e realizzare. L'ultima domanda e poi la lascio ai suoi impegni. Qualche giorno fa, 2 giorni fa, c'è stato il cambio della guida di Fondazione Marche, insomma l'ex consorzio di promotori turistici all'interno del sistema camerale. Dopo 19 anni alla guida della Fondazione Garatti ha lasciato il posto a Giulia Casagrande, che viene, imprenditrice che viene dal settore della ricettività extra alberghiera, quindi dall'extra alberghiero. È una come dire, una strada nuova, è un'apertura a un settore che non è quello degli hotel. Come la giudica questo passaggio? Ma anche questo è un segnale, al di là del fatto che Gianni Garatti è stato un pioniere in questo senso. A lui va il nostro apprezzamento, il nostro ringraziamento, il mio personale, ma insomma si parlava con Garatti 20 anni fa di cicloturismo e oggi il cicloturismo è una realtà, si parlava di enogastronomia e oggi il Prosecco è il maggior traino turistico del nostro territorio, quindi evidentemente qualcosa è stato fatto. C'è una tendenza in atto, il turismo non è più quello di prima, si parla di turismi, anche l'ospitalità è cambiata molto. Io credo che Giulia Casagrande rappresenti bene questo tipo di realtà, è una nostra associata di Confcommercio Treviso, ha tutto il nostro sostegno, ma soprattutto è importante capire che dobbiamo costruire il tutto partendo dal nostro ospite, vedendo la città, vedendo il territorio con gli occhi del nostro ospite, ascoltando, capendo quali sono le nuove esigenze, quali sono i nuovi bisogni, quali sono anche le nuove tendenze anche per l'ospitalità e costruire un'offerta turistica sulla base di questo. Quindi c'è una vocazione turistica del nostro territorio, su questo dobbiamo essere probabilmente più bravi a dare una forte identità che riesca a bucare lo schermo, riesca a imporsi sul mercato, ma bisogna farlo anche tenendo conto dei cambiamenti di oggi. Giulia Casagrande ha una sfida importante, però è il sostegno delle categorie di Camera di Commercio, la nostra in particolare, per cui ci aspetteranno anni sicuramente molto positivi. Il turismo è stato frenato solo dal Covid, ma lo abbiamo visto, c'è grande voglia di scoprire, grande voglia di visitare e c'è grande apprezzamento per le eccellenze del nostro territorio. Non è un territorio minore, non è un'Italia minore, è un territorio emergente che deve ovviamente farsi conoscere ancora di più e soprattutto, offrire ciò che i nostri nuovi ospiti si aspettano, anche in termini di accoglienza. Benissimo, grazie. Allora, grazie a Federico Capraro, grazie per essere stato con noi, buon lavoro e buona domenica. Grazie a tutti voi. Grazie. Allora, noi andiamo velocemente in pubblicità e poi apriamo la pagina politica. Mi preme ringraziare Angelo Bonelli e Nicola Fratoianni, con cui abbiamo lavorato in questi giorni, perché questo lavoro è stato un lavoro comprensivo delle difficoltà che abbiamo, e sono sicuro che per i prossimi 50 giorni e anche per il dopo, ma per i prossimi 50 giorni il senso di responsabilità che tutti abbiamo prevarrà su qualunque altra considerazione.
sulle nostre spalle grava la responsabilità di tentare di convincere gli italiani a evitare che l'Italia abbia per la prima volta nella sua storia un governo di destra-destra. Abbiamo trovato un'intesa tra noi, che è un'intesa nel rapporto tra Verdi e Sinistra Italiana da una parte e il Partito Democratico dall'altra, di 20 a 80 nel rapporto tra di noi, ripeto, scomputando tutto ciò che sta nella intesa complessiva. Come impegno civico oggi sigliamo un'importante intesa che riguarda, come diceva Enrico, prima di tutto quelli che sono le regole che girano intorno alla legge elettorale per quanto riguarda i collegi uninominali. Per noi collegi uninominali significa territorio, significano aree del territorio dove le persone possono fare la differenza nel rappresentare le comunità, e questa è una grande sfida, una grande ambizione che abbiamo davanti come impegno civico, quello di aggregare già nelle prossime ore, nei prossimi giorni, alla nostra famiglia di impegno civico si aggiungeranno altre realtà civiche e politiche che vogliono intraprendere questo percorso con noi. Il nostro obiettivo è aggregare e mettere insieme coloro che rappresentano i territori e che possono fare la differenza rispetto ad una competizione elettorale, come diceva Enrico Letta prima, che adesso entra nel vivo. Allora, così ieri Letta, Di Maio, ma poi sono intervenuti anche Fratoianni e Bonelli, insomma l'accordo, gli accordi che Letta, il PD, è riuscito a costruire. Si parla di questi accordi separati, da una parte con Sinistra e Verdi un accordo prettamente elettorale, di programma invece più con Calenda e impegno civico. Adesso però in queste ore c'è anche emergono i dubbi di un Calenda che già 2 giorni fa a colpi di tweet attaccava invece Sinistra e Verdi. Insomma, questa è la struttura, l'alleanza, anche se il PD preferisce non chiamarlo alleanza, ma appunto accordi bilaterali per far fronte comune contro il centrodestra. E dice l'alleanza, dice PD, ma non solo, non è più un centrodestra ma è una vera e propria destra, e per questo dobbiamo fare fronte comune. Allora vediamo e sentiamo i nostri ospiti di oggi, a partire da Giovanni Zorzi, segretario provinciale del Partito Democratico. Buongiorno. Buongiorno, grazie per l'invito. Gianangelo Boff, commissario provinciale della Lega a Treviso. Buongiorno. Buongiorno a tutti, buongiorno. E poi Andrea Donaggio di Italexit. Buongiorno. Buongiorno a tutti. Allora, parleremo anche di Italexit ovviamente e la posizione insomma in questa campagna elettorale, insomma la battaglia del dissenso di Italexit. Peraltro Italexit ha rotto invece un'alleanza che sembrava fatta con Alternativa, ma ne parliamo dopo. Vorrei partire da Zorzi perché partiamo proprio dal commentare un po' questa quadratura che è riuscita dopo giorni molto difficili per Letta nel cercare di tenere insieme la compagine, anche se restano questi dubbi, almeno di queste ore, di Carlo Calenda. Addirittura sembrerebbe tentato di lasciare tutto e correre da solo. Allora, come spiegate al vostro elettorato quello che è accaduto in questi giorni? Zorzi. Molto semplice, abbiamo una sfida molto importante il 25 settembre e se vogliamo pensare di poter essere in partita dobbiamo cercare di aggregare più forze possibili, quindi cercare di fare emergere ciò che ci unisce piuttosto che ciò che ci divide, cercando di trasformare in una proposta coerente da presentare agli italiani in modo da poter, ripeto, essere in grado di competere pienamente e quindi giocarci la partita a testa alta. Alternativamente la soluzione è molto semplice, ognuno va per i fatti suoi e cerca di raggranellare quel poco che può avere da solo, vista la legge elettorale, e tanti saluti a tutti. Questo è un messaggio che mi auguro lo capiscano anche quelle forze politiche che adesso sembrano, dai lanci di agenzia, sembrano un po' restie e titubanti, perché qui si deve pensare soltanto a questo, cioè cercare di mettere insieme quanto di meglio possiamo offrire agli italiani,
all'interno di una proposta coerente. Io credo che quello che è stato fatto da Enrico Letta sia stato un lavoro molto importante, d'altronde spettava a noi come Partito Democratico, come forza più forte del campo del centro-sinistra, cercare di mettere insieme tutti quei soggetti che con noi potevano condividere, possono condividere alcuni qualificanti punti di programma, chiaramente dalla nostra posizione europeista alla questione del cambiamento climatico, quindi la lotta per la difesa dell'ambiente, al tema cruciale del lavoro. Sono stati messi attorno a un tavolo di fatto tutte quelle forze politiche che rappresentano tra l'altro quelle culture, quelle tradizioni che hanno contribuito a quel patto costituzionale che ha permesso subito dopo la guerra di dare al nostro paese un periodo di crescita, di prosperità. Quindi da questo punto di vista io credo che veramente sia stato fatto un passo molto importante e mi auguro, ripeto, che tutti siano perfettamente convinti dell'importanza di presentarci uniti e coerenti. Boff, come lo vede lei? Allora, noi diciamo, per quanto riguarda l'accordo di centrodestra, i patti, le idee, i programmi sono abbastanza chiari, per cui la strada è abbastanza condivisa sull'autonomia, presidenzialismo e su tante cose che ci sono da fare per il Paese, e l'accordo si è trovato quasi subito. È ovvio che dall'altra parte è un po' più difficile, ma anche perché, voglio dire, qua condivido il pensiero di Giovanni, che dice, cioè, alla fine il PD è quello che ha solo da perdere nelle alleanze, cioè, in realtà il partito che ha i voti è il PD. Tutti gli altri sono gruppuscoli di leader con un po' di voti ognuno, uno un po' di voti l'altro, e sta là a condividere, perché poi non è che stiamo parlando di grandi strategie politiche, questi qua vogliono i collegi uninominali del PD, questo è il problema, e vogliono i posti sicuri nei collegi uninominali del PD, perché dopo le grandi filosofie politiche si arenano poi su questi argomenti qua. E quindi fondamentalmente il PD è quello che ne ha solo da perdere, perché logicamente Letta potrebbe anche tranquillamente scegliere di dire faccio la mia corsa, probabilmente so che non vinco, però comunque ottimizzo il risultato del PD e porto a casa il massimo per il PD, e per portare a casa il massimo per il PD Letta deve correre da solo e lasciare tutti quanti, a meno che non vi siano condizioni molto favorevoli, per il resto lasciarli che vadano dove vogliono, ma anche perché, fra virgolette, cioè, la platea è molto eterogenea, cioè è come se io adesso dovessi dialogare con Letta, dovessi dialogare con Renzi, è come io dovessi dialogare con uno che ha spaccato la Lega o è fuoriuscito dalla Lega. È ovvio che diventa complicato ragionare con uno che ha spaccato il mio partito, quindi in politica tutto è possibile, però vi sono poi delle dinamiche anche di un passato molto recente che non è che si possono tranquillamente passare sopra. Ricordiamoci che i parlamentari, una parte dei parlamentari che oggi sono in Parlamento sono i parlamentari che sono stati eletti con Matteo Renzi segretario del PD. Non è uno sguardo intenso quello di Boff, ma si è bloccato un attimo il collegamento, vediamo se si ripristina. Stava appunto parlando della difficoltà, insomma, di tenere insieme la coalizione. Nell'attesa che si ricolleghi Boff, andiamo da Donaggio. Donaggio, lei come la vede dal vostro punto di vista questo ensemble? Ma guardi, secondo noi andiamo oltre, noi metteremo sempre davanti i lavoratori, il lavoro, che in questo momento penso sia il punto più critico che qualsiasi governo andrà a governare in Italia. Credo che il punto principale sia il lavoro, e delle alleanze degli altri a noi sinceramente poco importa. Noi puntiamo tutto sul dissenso, sulle piazze, sul malcontento delle persone che sono state discriminate in questi 2 anni. Ecco, c'è stato anche però una rottura, c'era una sorta di alleanza con Alternativa che però si è rotta pochi giorni fa, perché l'accusa da parte di Alternativa è che Italexit, insomma, potrebbe cercare di portare con sé anche esponenti di estrema destra come Casa Pound. Ma guardi, io credo che sia giunta l'ora un po' di cambiare questa cosa di estrema destra, estrema sinistra. Questo elemento di Casa Pound, tra l'altro un ex elemento, è una mamma che era nelle piazze con noi, e credo che sia veramente giunta l'ora di non parlare più di fascismo, comunismo, ma di pensare per il bene di tutti e soprattutto dare un po' di più potere dal basso.
Torniamo a Boff che stava concludendo il suo discorso, poi si era bloccato il collegamento. Stava dicendo la difficoltà, insomma, di fare come se io mi trovassi a fare un'alleanza con qualcuno che ha rotto il partito, è così? È chiaro, cioè, non so se si è sentito, ma fondamentalmente gran parte dei parlamentari che oggi sono in Parlamento con il PD sono parlamentari eletti e messi sulle liste da Matteo Renzi, che era segretario del PD, quindi voglio dire, non stiamo parlando di un'era geologica fa quando successe questo, e quindi diventa tutto più difficile. Calenda è tutto legato attorno a un nome, cioè è questo tentativo sotto diversi nomi, sotto diversi aspetti, di riaccorpare un centro che in realtà in parte è rappresentato dal centrodestra e in parte è rappresentato nell'area moderata del PD, quindi stanno cercando di riformare un'area centrista che in realtà è già rappresentata all'interno delle due coalizioni. Zorzi. Ma è ovvio che l'obiettivo nostro sarebbe quello di tornare a un sano bipolarismo, come quello che ha permesso, insomma, all'Italia di essere governata anche con una certa alternanza dalla metà degli anni 90 alla metà del primo decennio del 2000. Poi abbiamo visto cosa è successo e quindi è chiaro che adesso siamo in una situazione per cui è anche difficile dire e costringere forze politiche che si stanno contrassegnando in un certo modo di aderire obbligatoriamente a uno schieramento piuttosto che un altro. È chiaro che questa legge elettorale impone un ragionamento in questi termini, e tant'è vero che quello che è stato fatto, insomma, in questi giorni, mi auguro che appunto la fase si possa dire conclusa, si possa cominciare veramente la campagna elettorale, quindi andare a parlare con le persone, è stato quello di individuare dei punti programmatici su cui convergere, sapendo che, ricordiamoci, questa legge elettorale prevede comunque una quota importante di proporzionale, ed è lì che ogni forza politica cercherà di evidenziare il proprio tratto distintivo. Quindi raccogliamo quello che c'è, quelle che sono le regole del gioco per giocare questa partita. È chiaro che non siamo nella condizione migliore possibile. Io credo che questa legge elettorale, con tutte le responsabilità e le colpe che ci sono state nella precedente legislatura, sia un limite per poter fare chiarezza e poter in qualche maniera pensare che in questi prossimi 5 anni di legislatura ci possa essere un governo chiaro e definito. Queste sono le regole del gioco, è ovvio che purtroppo non possiamo farci niente, quindi da qui al 25 settembre cerchiamo di sfruttarle al meglio. E quindi da questo punto di vista sì. Poi sul tema di Matteo Renzi, Gianangelo sa come la penso, e quindi mi sento, insomma, anche di sottoscrivere certe considerazioni sue. È chiaro che si è creata una ferita importante, una frattura importante tra noi e il gruppo dirigente che fa riferimento al partito di Renzi. Mi pare anche che lui sia assolutamente convinto invece di andare per la sua strada, con tutti i rischi e i pericoli del caso. Prendiamo atto. Letta è stato chiaro ieri sera dicendo che il perimetro d'alleanza si chiude così con Calenda e con l'accordo con Verdi e Sinistra Italiana. Quindi per noi la questione è chiusa. Adesso cominciamo, ripeto, finalmente ad affrontare questa campagna elettorale, ascoltando le persone, raccontando loro quello che vogliamo, quella che è l'idea di paese da qui al 2027. È chiusa Calenda permettendo, ovviamente, però immagino che anche Calenda si dia un tempo limite per decidere definitivamente, stante l'accordo che è stato siglato, insomma. Boff, il discorso che viene fatto, le parole che vengono usate, diceva prima Donaggio, no? Non esistono destra e sinistra, ormai sono concetti superati, ma invece le parole che vengono utilizzate in questi giorni per come dire, giustificare, per dare un senso anche alla compagine diciamo del PD con Sinistra Italiana, Verdi, Impegno Civico e Azione di Calenda, è quello di battere le destre e battere lo diceva anche Letta prima, una coalizione che non è più centrodestra, perché di centro non c'è più nulla, dice il centro-sinistra, ma è una destra-destra. Voi come replicate a queste affermazioni?
Allora, da una parte dicono che siamo nell'era post-ideologica, per cui non c'è più la destra e la sinistra, posto che esiste in tutto il mondo, quindi che poi non esista più la destra e la sinistra come sapevamo, come eravamo abituati in Italia, perché ricordiamoci che l'Italia aveva uno dei partiti comunisti più filorussi che esistevano in Europa, e quindi uno dei partiti comunisti più radicali, diciamo, del panorama dell'Europa occidentale, e dall'altra parte lo spettro del fascismo. Cioè, io vedo che ogni volta che siamo in vista di elezioni, no? Ogni volta da anni cominciano a fare i documentari sulla Germania nazista, sul fascismo. Anche ieri pomeriggio tutti questi documentari correvano per televisione. Allora, diciamo che il comunismo come lo conoscevamo noi, quel comunismo, diciamo, che noi conoscevamo, oggi non esiste più, così come non esiste più il fascismo. Quindi chi evoca questi spettri li evoca solo per mettere zizzania e per cercare di fuorviare l'elettorato da quello che sono i temi reali. In realtà è maturo invece dire che esiste un progetto politico di centrodestra e esiste un progetto politico di centrosinistra, che sono alternativi e vanno a intercettare due sensibilità diverse. È ovvio che in tutto il mondo, nel mondo occidentale, nel mondo anglosassone, ma anche in Francia, ovunque esiste. Vediamo se si sblocca, c'è un altro problema di collegamento, vediamo se si sblocca in tempo. Ecco. Esiste una sensibilità di centrosinistra. Pronto? Adesso sì. Ci siamo persi gli ultimi 30 secondi. No, rispetto a questi ambiti legati al sociale, eccetera, e quindi uno Stato che preleva un po' di più dai cittadini e redistribuisce un po' di più, facendo estrema sintesi, e uno Stato invece magari un po' più liberista, un po' più lasciato alla libera iniziativa, dove c'è la libertà di intraprendere, di fare, dove magari ognuno deve cercare di ingegnarsi, di darsi da fare per trovare una propria soluzione, e queste magari sono due visioni proprio del modo di vedere uno sviluppo di un paese diverse. All'interno di questi due grandi macro contenitori esistono poi tante sfumature e tanti concetti. Il nostro concetto, ad esempio, dell'autonomia, del federalismo, del fatto che l'amministrazione e la gestione dei territori deve rimanere vicino al cittadino, vicino a chi esprime il voto democratico, chi magari interpreta il paese vedendolo come il paese che comanda e controlla tutto e cerca di dare direttive univoche generali. E queste sfaccettature poi sono anche trasversali, perché ad esempio vi sono degli esponenti di centrodestra che sono magari tendono ad essere più centralisti, come vi sono degli esponenti di centrosinistra che tendono ad essere più centralisti rispetto ad altri, quindi vi sono poi delle tematiche che sono anche dei tematismi che sono anche... Insomma, voi rifiutate l'etichetta di destra? Ma no, la Lega non è di destra. Guarda, parlavo l'altro giorno con un mio amico, no? E mi diceva, guarda che una volta nella fabbrica dove lavoro io, e questo è un racconto, voglio dire, dopo non è che sia lo standard, però è una confidenza che mi ha fatto, nella fabbrica dove lavoravo io, ho detto 20 anni fa, erano tutti iscritti a CGIL e tutti che votavano PD. Senza adesso di negare nulla per il sindacato, adesso tutti i miei colleghi con quali io ho confidenza, parlo insieme, votano Lega e sono operai, sono diciamo la base, quella base che votava PD. Adesso magari sono più i colletti bianchi che votano PD e gli operai che non si sentono più rappresentati. E qua Giovanni sa che spesso ci scambiamo pensieri su questo tema. Magari la classe operaia, la classe proletaria che si sente magari poco rappresentata tra chi va ai convegni di Confindustria eccetera, magari si trova più rappresentata da un partito che è magari nelle piazze, vicino alla gente, magari a volte un po' più rude nel parlare, però che parla più vicino alla gente. Il problema probabilmente però è che è cambiato il rapporto di forza Lega-Fratelli d'Italia rispetto all'ultima volta, con una Fratelli d'Italia che è più preponderante. Forse il timore è quello, che ci sia una maggiore spinta a destra, con diciamolo, insomma, i dati sono quelli, insomma, anche delle indicazioni di voto di un Fratelli d'Italia che ha sorpassato almeno nelle indicazioni di voto la Lega, e anche forse nella leadership. Boff, dopo in un sistema democratico, al di là della leadership, in un sistema democratico come il nostro, che ha tutti i suoi difetti ma contiene in sé anche i suoi pregi, se noi allora oggi dovessimo guardare cosa dovrebbe succedere,
il partito preponderante oggi è i 5 Stelle, ma in realtà nella panoramica anche parlamentare e di governo degli ultimi 2 o 3 anni non lo è stato, perché alla fin fine, al di là che uno possa avere più voti, al di là che uno possa esprimere la premiership eccetera, ma dopo la linea politica, la linea di governo va sempre condivisa e con gli alleati, e molte volte anche cercando di coinvolgere un po', diciamo, l'arco parlamentare più esteso, ma noi siamo una democrazia parlamentare proprio per questo, quindi chi paventa lo spauracchio dell'alone, diciamo, del fascismo, insomma, di totalitarismo eccetera, bagianate, semplicemente bagianate, perché ovviamente siamo una coalizione, all'interno della coalizione ognuno esprimerà le proprie idee, ci sarà chi avrà un voto in più che potrà esprimere la leadership, ma poi ci saranno anche dietro chi esprimerà i ministri, e comunque la maggioranza parlamentare, se avremo la fortuna di averla, sarà determinata da una composizione di forze politiche che sposano un progetto. Zorzi, è solo uno spauracchio quello della destra? Uno spauracchio elettorale? Per carità, io non vado nel merito di quello che ha detto Gianangelo, riscontro però una cosa, cioè in questi anni Fratelli d'Italia, che ricordiamoci orgogliosamente riporta nel suo simbolo la fiamma tricolore, in questi anni Fratelli d'Italia ha rivendicato con forza il suo essere di destra proprio per riuscire a racimolare consensi, no, in opposizione a quelli che sono stati i governi di questa legislatura, quindi non ha nascosto posizioni, ripeto, di destra. È ora la forza, stando a quello che dicono i sondaggi, maggioritaria all'interno dello schieramento a noi avversario. Tra l'altro riscontriamo anche una condizione residuale di quella che era invece la forza liberale che andava a comporre il centrodestra, cioè Forza Italia. Quindi mi sembra evidente, considerato anche le posizioni di Salvini, anche lui non ha mai negato di fare riferimento, diciamo, alle posizioni sovraniste, tant'è vero che la Lega in Europa si posiziona con i movimenti appunto sovranisti, che si tratta di una coalizione di destra. Ma con questo io non voglio dire che è da esorcizzare, io dico semplicemente che siccome la Meloni in questi anni non ha mai nascosto questo suo essere di destra, proprio per poter raccogliere consensi e arrivare adesso al voto del 25 settembre da posizione di fatto di leadership rispetto a Lega e a Forza Italia, mi fa ridere il fatto che adesso invece cerchi di mascherare questo suo essere di destra. Questo è il punto, non vedo altro da aggiungere. Dopodiché sul tema fascismo, guardate, non siamo noi ad alimentare certi spauracchi, basta vedere, basta anche sentire quelle che sono dichiarazioni di alcuni importanti esponenti di Fratelli d'Italia, prima fra tutti ricordiamoci l'assessore regionale Donazzan. Quindi anche qui, ripeto, non si tratta di creare un clima avverso alla Meloni, si tratta semplicemente di rilevare quello che è un posizionamento, una cultura politica che fa riferimento ad una destra moderna, tutto quello che volete, però quello è. E quindi gli elettori devono sapere che il 25 settembre c'è una coalizione guidata da un partito di destra che tende chiaramente a destra e una coalizione, un'alleanza di forze di centrosinistra dove si cerca insomma di far risaltare anche quei principi di responsabilità e di serietà che ci hanno accompagnato in questi ultimi 18 mesi del governo Draghi. Boff? Sì, però vorrei ricordare che all'interno di quella coalizione c'è anche un partito con tanto di simbolo, quella faccia e martello che, se allora dobbiamo andare a fare un revisionismo storico, dobbiamo dire che parte dal capitale di Marx, parte dalla nazionalizzazione delle aziende, parte dall'abolizione della proprietà privata, eccetera, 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 perché diciamo c'è un'estrema sinistra all'interno della coalizione di centrosinistra che sinistra italiana. Non ha il martello sinistra italiana, guarda che ti confondi col Partito Comunista di Rizzo che è da tutt'altra parte. Scusa. Però Giovanni, non prendermi sempre le distanze dalla falce del martello, ti prego. Detto questo, voglio dire, anche di là c'è una sinistra radicale, ma noi non diciamo che se vince la sinistra domani nazionalizzeranno le fabbriche, aboliranno la proprietà privata, requiseranno
creeranno i kolkhoz, eccetera, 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 e non creeranno neanche i campi di concentramento come hanno fatto in Siberia i sovietici, voglio dire. È ovvio che è stato un periodo storico diverso e passato rispetto a quello che viviamo oggi. Viviamo in una democrazia che ha tutti i suoi anticorpi, sistemi e controlli perché certe cose non accadano. Ciò non toglie che dobbiamo abbassare la guardia rispetto a alcuni argomenti. La fiamma tricolore ce l'aveva anche Alleanza Nazionale prima. Ricordo che quando divenne Presidente del Consiglio Silvio Berlusconi, che non aveva la fiamma tricolore, che oggi noi definiamo il leader moderato, eccetera, eccetera, Forza Italia, se voi andate a vedervi la rassegna stampa, il fascismo, addirittura parlavano di discendenze di Mussolini, che sarà quello che porterà la dittatura in Italia, la destra estrema, eccetera. Cioè le stesse cose che oggi dicono della Meloni le dicevano anche di Berlusconi, come le han dette di Salvini, voglio dire. Quindi non è che il Berlusconi... Che faceva parte dei comunisti padani, se non sbaglio. Sì, faceva parte dei comunisti padani, tanto come era di origine di sinistra Umberto Bossi, tanto come era di origine di sinistra il segretario quando io sono diventato sindaco, che era Gian Antonio D'Arè. Voglio dire, non stiamo parlando, io personalmente non mi sento di estrema destra, io sono una persona più vicina, diciamo, a quel mondo liberale laburista. Io voglio uno Stato liberale, ma voglio anche uno Stato che sia vicino a quelle che sono le esigenze dei più deboli, e uno Stato che guardi comunque, che guardi attorno e che guardi al futuro, diciamo. Allora, devo andare in pubblicità, prima vediamo un minuto di previsioni meteo, poi ripartiamo da Italexit. Donadel Sunplast fornisce ed installa tende e coperture tecniche, avvolgibili, serramenti in PVC e in alluminio, porte da interni. Benvenuti al meteo. Pressione in calo, affluiscono venti più freschi dal nord Europa. Ci attende un weekend con tempo incerto e dai forti contrasti termici. Vediamo il dettaglio di domenica 7 agosto. Sul Veneto prevale una situazione variabile, avremo un'alternanza di nuvole e rasserenamenti, con temporali anche forti sui monti, ma possibili anche sul resto della nostra regione. Fenomeni meno probabili sulla costa e sui settori più meridionali. Attenzione a rovesci localmente intensi e violenti. Vediamo anche le temperature che saranno in calo, minime tra 17 e 23 gradi, massime invece comprese tra i 28 e i 31 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, sarà buono inizialmente, poi piogge in montagna con il coinvolgimento anche dei restanti settori. Bora moderata sulla costa, sostenuta sul Carso e a Trieste. Temperature minime tra 21 e 24 gradi, massime intorno ai 30-31 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo poche novità. Sin dal mattino precipitazioni piuttosto diffuse, non si escludono al pomeriggio pause più asciutte. Temperature minime intorno ai 16-17 gradi, massime sui 28 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3. Donadel Sunplast vi aspetta nello showroom di Farra di Soligo, dove troverete le giuste risposte alle vostre esigenze di arredo esterno. Rieccoci in diretta con l'ultima parte del nostro dibattito politico. Allora, ripartiamo da Italexit. Donaggio, questa settimana, se non sbaglio, avete iniziato la raccolta di firme qualche giorno fa, la settimana scorsa? Sì, abbiamo iniziato settimana scorsa, poi con l'uscita di Alternativa abbiamo dovuto riniziare. Credo che sia una cosa storica prendere tante firme in agosto. Quest'anno addirittura 750 firme per collegio, mentre nella scorsa legislazione erano 375. Sembra quasi fatto apposta, no? Per lasciare fuori tutte le persone del dissenso. E poi volevo riprendere una cosa che ha detto lei prima, no? L'etichetta, no? Ha detto il termine etichetta. Io credo sia veramente ora di finirla con queste etichette. Noi siamo stati tacciati da Novax, anche se sono un vaccinato. Adesso per avere una mamma
siamo stati tacciati da neofascisti. Per cui credo bisogna veramente non scendere più in queste cose, ma pensare per il bene del paese. Ecco, a proposito della corsa per la raccolta firme, Paragone in questi giorni ha detto farlo ad agosto è come scalare l'Everest con le infradito, insomma è una corsa contro il tempo ovviamente. C'è stata fatta anche una richiesta al Presidente della Repubblica di esentare i Telexit dalla raccolta di firme, è così? Sì, stiamo aspettando una risposta. Chiaramente Paragone ha detto giusto, perché raccogliere tutte queste firme ad agosto, quando le persone la maggior parte degli italiani sono in ferie, è veramente un'impresa. Ma noi crediamo tanto nelle nostre possibilità, crediamo nelle persone che ci hanno appoggiato in questi anni nelle piazze e ci proveremo. Cosa vi dicono queste persone? Cosa vi chiedono? Ma ci chiedono intanto di essere molto concreti, quella è la cosa più importante credo in questo momento. Senta, uno dei temi, ed è una cosa che poi chiederò anche a Boff e Zorzi, uno dei temi che si riporta in primo piano è quello dell'autonomia, perché appunto c'è l'autonomia in ballo e potrebbe essere arrivata forse anche alla svolta l'autonomia del Veneto. Lei ci crede? Ci crede che il prossimo governo possa riuscire a portare a casa l'autonomia del Veneto? Lo vedo sorridere. Guardi, sì, mi fa sorridere perché ormai da moltissimo tempo che vengono promesso questa autonomia, questa mira dell'autonomia e poi non ci si arriva mai. Adesso lascerò la parola al collega che forse vi spiegherà meglio i dettami per arrivarci a questa autonomia. Perché dice che non ci si arriva? Perché da 20 anni penso che si stanno provando e sono un po' sfiduciato tutto qua. Io auguro veramente per il Veneto, visto le mie origini venete, di arrivare a questa autonomia. Boff, sarà la volta buona questa? Ma secondo me sì, secondo me la volta buona era già vicina a questo giro qua. Ovviamente poi non c'erano più le condizioni politiche per andare avanti su moltissimi altri temi e probabilmente Draghi neanche stesso voleva andare avanti a fare il Presidente del Consiglio così. Detto questo, secondo me l'autonomia è la vera ricetta, cioè io non vedo un'Italia fuori dal sistema europeo, io vedo un'Italia che deve assumersi un po' anche le sue responsabilità, perché diciamo non è che se noi confrontiamo i singoli stati europei, non è che l'Italia negli ultimi 40 anni si sia sempre comportata da prima della classe, cioè l'Italia è un paese che porta con sé i suoi problemi, porta con sé il fatto che quando gli altri paesi mandavano la gente in pensione a 65 anni, noi mandavamo la gente in pensione con 12 anni di contributi a meno di 40 anni, cioè questa è l'Italia ragazzi, cioè, e se poi qualcuno dall'Europa ci guarda male, cioè, forse qualche ragione ce l'ha anche. Quindi noi siamo un paese col più alto debito pubblico a livello europeo, un debito pubblico sul quale deve garantire anche l'Europa, il rilancio che noi abbiamo adesso ce l'abbiamo anche grazie al fatto che comunque abbiamo l'acquisto del debito pubblico da parte dell'Europa, da parte del sistema bancario europeo che cerca di darci uno slancio eccetera. Questo non vuol dire che noi dobbiamo diventare sudditi dell'Europa o succubi dell'Europa, ma siamo all'interno di un sistema che attualmente ci sta anche dando una mano, per cui dobbiamo cercare di darci una regolata e di evitare gli errori fatti in passato, perché qualche errore in passato l'abbiamo fatto, altrimenti non ci troveremo oggi a essere uno dei paesi col più alto debito pubblico al mondo. Calcoliamo il più alto debito pubblico al mondo e il più alto risparmio privato, cioè se noi proviamo a metterci anche nei panni degli altri paesi europei che ci guardano e che attualmente devono garantire per il nostro debito, magari dovremmo farci anche qualche pensiero in merito. Quindi dico, è facile sempre, cioè quando c'è un problema la cosa più semplice e umana è quella di dare colpa a qualcun altro che non siamo noi stessi, cioè succede qualcosa in casa nostra, ma non è colpa mia, è colpa del vicino di casa. Sì, ho capito, però se succede qualcosa in casa tua probabilmente può esserci qualche causa esterna, ma forse guarda se qualche responsabilità ce l'hai anche tu, perché non può essere che sia sempre colpa di qualcun altro se ho un problema in casa mia, cioè quindi questo io dico, cioè ci vuole responsabilità. Io ho vissuto in prima persona anche da emigrante, oggi ero qui con la mia Prologo che festeggiavamo una festa dell'emigrante, da emigrante ho visto qual è stato il cambiamento di passo dal fatto di non dover più tirar fuori il passaporto, carta d'identità, fermi, il Brennero eccetera, dal fatto di poter circolare liberamente dalla Germania, l'Italia, l'Austria eccetera, cioè è stata una conquista gigantesca, cioè una conquista che fino a 50 anni fa era una cosa
inimmaginabile, cioè fino a 50 anni fa ci facevamo la guerra tra sti paesi qua, e oggi passiamo le frontiere e possiamo lavorare, commerciare tranquillamente senza problemi. Dobbiamo darci delle regole comuni, c'è un percorso lungo da fare, però secondo me a me non preoccupa ciò che arriva da Bruxelles, a me preoccupa quel che arriva da Roma, quel mi preoccupa, perché là è quello che ci porta poi sempre in disgrazia. Le robe che arriva da Bruxelles non mi preoccupa più di tanto. Adesso vado da Zorzi, visto che parla di Bruxelles, visto che Donaggio, insomma, il vostro nome è proprio Italexit, voi siete gli euroscettici per eccellenza. In cosa non vi piace l'Europa? Dice Boff, a me non preoccupa tanto quello che arriva da Bruxelles, ma quanto quello che arriva da Roma. No, secondo me invece proprio da Bruxelles arrivano le più grandi mazzate, perché chiaramente l'Europa chiede sempre più austerity, chiede sempre più sacrificio da parte degli italiani e non credo tanto in questa Europa, anzi secondo me è proprio una gabbia. Quindi noi dovremmo fare di tutto per uscirne. Dovrebbe esserci appunto una Brexit all'italiana, secondo lei? Assolutamente sì, ma penso che Gianluigi Paragone vi spiegherà tutto molto meglio, sarà qua in Veneto prossima settimana, vi spiegheremo il programma, perché vi spiegheremo un po' tutto, ma le dico, io dalla mia provenienza vedo questa Europa più veramente come una gabbia che chiede sempre più sacrifici che noi non siamo più in grado di farli, perché dai lavoratori veramente non si può più chiedere sacrifici ancora agli operai. Zorzi, su Europa e sull'euroscetticismo e anche sull'autonomia, se si arriverà. Poi peraltro la titolare ancora del Dicastero per gli affari regionali, e quindi che sta portando avanti l'autonomia, Gelmini, adesso è con Azione e quindi nella coalizione contro il centrodestra. Zorzi. Noi ci siamo già espressi come Partito Democratico del Veneto qualche mese fa, dando anche il nostro contributo a quella che era la legge quadro predisposta dal ministro Gelmini e che di fatto era stata incardinata nell'agenda del governo e nell'agenda del Parlamento. Peccato appunto che il governo sia caduto, si sia aperta la crisi e questa legge quadro per arrivare finalmente all'autonomia non sia stata più possibile da portare avanti. Legge quadro tra l'altro che parte da una bozza che era stata preparata a suo tempo dal ministro Boccia del Partito Democratico sotto il governo Conte bis. Questo per dire insomma che il Partito Democratico, lo ripeto a ogni occasione, per fugare qualsiasi dubbio, è a favore di qualsiasi riforma di stampo federalista che permette ai nostri cittadini di poter vivere meglio, cioè che permetta allo Stato di rispondere meglio a quelle che sono le domande dei cittadini. Quindi è un'esigenza di ammodernamento e di efficientamento della pubblica amministrazione e su questo noi siamo assolutamente a favore. Dispiace perché si stava arrivando al cosiddetto ultimo miglio proprio con la legge quadro del ministro Gelmini. Peccato, e anche qui secondo me qualcuno dovrà poi assumersi le sue responsabilità. Riguardo a quello che ci si aspetta adesso, dopo il 25 settembre, ecco, su questo fronte io non sono per niente tranquillo rispetto alle parole dell'amico Gianangelo Boff. Perché? Perché mi sembra di capire, poi magari Boff mi può smentire, che l'autonomia sia oggetto di una sorta di mercanteggiamento con quelle che sono le priorità invece di Fratelli d'Italia. Io ti do l'autonomia e in cambio tu mi lasci il presidenzialismo o semipresidenzialismo. Oltretutto Salvini nel suo viaggio a Chioggia ha detto che per lui la proposta di autonomia è solo quella sostenuta da Luca Zaia, che noi invece contestiamo pesantemente, cioè la richiesta di tutte e 23 le competenze. E Salvini dice che questa è una richiesta che deve essere portata avanti da tutte le regioni italiane. Quindi abbiamo una situazione per cui dal 26 di settembre, qualora dovesse vincere la destra, abbiamo una riforma dello Stato che prevede che ciascuna regione reclama le 23 materie di competenza, quindi la gestione delle grandi reti di trasporto, quindi la distribuzione e la produzione di energia, quindi la scuola, tutto il caos, però sotto lo sguardo autorevole e magari anche abbastanza compassionevole di un capo politico, di un presidente eletto dai cittadini. Ecco, questo vuol dire affossare il sistema paese e vuol dire affossare anche quelle che sono le aspettative, gli interessi
dei bisogni delle nostre imprese, delle famiglie e dei lavoratori, che nell'Europa, e chiudo, hanno trovato comunque un punto di riferimento importante. Attenzione, sull'austerità europea siamo d'accordo, è stata una stretta che ha veramente penalizzato le famiglie, le imprese, i lavoratori. Ma attenzione, perché con il Covid si è visto che c'è stato un cambio di passo a cui ha contribuito il governo italiano. Il Next Generation EU, il programma di finanziamento, non è che è una invenzione. Sta portando soldi importanti ai comuni in primo luogo, alle imprese, a tutto il tessuto economico e sociale del nostro paese, ed è la via per poter pensare a un'Europa diversa. Quindi su questo non ci piove, così come non ci piove il fatto che il mercato europeo è il più grande mercato al mondo e da quel mercato stanno traendo innumerevoli vantaggi proprio i nostri artigiani, imprenditori e i lavoratori del nostro territorio, perché se andate a parlare con le imprese, che ne so, del settore della gomma plastica, dello Pitergino, loro vi diranno che senza il mercato europeo difficilmente sarebbero riusciti a superare le prime 2 recessioni, e quindi speriamo che questo possa continuare, visto che abbiamo l'ombra di una terza grave recessione all'orizzonte. Boff, sull'autonomia. Allora, sul fatto che non vada bene il PD e che sia la ricetta di Luca Zaia, per noi è un bollino di garanzia. Cioè, se a loro non va bene e è quella di Luca Zaia, vuol dire che siamo sulla strada giusta, è quella che va bene. Su questo non ho dubbi. Sul fatto che l'autonomia si combini col presidenzialismo, è ovvio che nel momento in cui tu decentri il potere, la gestione delle cose verso le regioni, deve avere uno Stato più forte per interfacciarsi poi sui temi quelli che sono fondamentali, che deve gestire uno Stato. Ma anche qua sto spauracchio che si distrugge lo Stato, ma la Germania funziona benissimo, ma la Merkel non si occupa delle scuole a livello regionale, non si occupa, cioè le materie sono tutte regionali e stiamo parlando della Germania stiamo parlando. Quindi sto spauracchio che se diamo tutte le materie alle regioni si distrugge lo Stato. No, salviamo l'Italia che ci ha mangiato fuori, ci ha reso il paese con il debito pubblico più alto del mondo, un paese centralista, centripeto, che ci ha fatto diventare il paese col più alto debito pubblico al mondo. Quindi ben venga il federalismo e l'autonomia, che consentirà all'Italia di sistemare molte cose che ci hanno portato fin qua. Sul discorso dell'austerity europea dobbiamo fare un ragionamento anche di visione politica. L'austerity è stata molto voluta dalla Germania. La Germania a un certo punto si è posta una domanda, la Merkel si è posta una domanda che si porrebbe qualsiasi padre di famiglia. Ha detto: se noi andiamo avanti con un'Europa che invecchia sempre di più, con un'Europa che ha un debito pubblico stratosferico, ha una spesa pubblica stratosferica, come possiamo garantire il futuro ai nostri figli e ai nostri nipoti? Non riusciremo matematicamente a garantire il futuro ai nostri figli e ai nostri nipoti. Quindi se noi non applichiamo delle politiche economiche che ci consentano di ridurre un attimino la spesa pubblica e di efficientare un attimino i nostri paesi, probabilmente non daremo nessun futuro in Europa ai nostri figli e ai nostri nipoti. E il ragionamento fila, perché noi le risorse che adesso siamo riusciti a staccare con il Covid, quindi tutte le risorse che citava prima Giovanni, le abbiamo potute fare perché prima, siamo riusciti a sistemare un attimino i conti, ma se noi avessimo avuto i conti di 10 anni fa, probabilmente oggi come oggi col Covid saremmo stati, concedetemi il francesismo, ma in situazione abbastanza brutta, perché non avremmo avuto il cuscinetto per riuscire a recuperare. Quindi se noi pensiamo che un paese un continente come l'Europa voglia essere un continente che può dare un futuro alle mie figlie, ai miei nipoti e a chi verrà dopo, dobbiamo anche pensare che noi non possiamo continuare a mangiarci le risorse dei prossimi 30, 40, 50 anni e poi arriveremo a quelle dei prossimi 70 anni, perché l'Italia non sta andando avanti perché c'è un'economia florida eccetera, sta andando avanti a iniezioni di debito pubblico. Cioè, rendiamoci conto di questo, stiamo andando avanti a iniezioni di debito pubblico, che per l'amor di Dio noi non possiamo affamare una generazione, ma dobbiamo anche capire che dobbiamo intraprendere un percorso che consenta una sostenibilità economica, perché se non garantiamo una sostenibilità economica di un paese alle generazioni future, è vero, magari riusciamo a far star meglio chi vive oggi nel nostro paese, però a scapito di tutti coloro i quali arriveranno dopo.
Senta Boff, come giudica il fatto che gran parte del mondo imprenditoriale ha risposto negativamente alla caduta del governo Draghi, cioè dagli imprenditori artigiani e commercianti all'Ascom, al sistema camerale, si dicono delusi del fatto che in questo momento, proprio in questo momento, sia caduto il governo? Allora, la polemica è un po' faziosa. 2, in ogni momento quando cade un governo, chi ha un'attività, chi ha un'impresa, il sistema economico ha paura dei cambiamenti, degli scossoni, quindi è ovvio che quando cade un governo la parte economica non è sicuramente, ne risente un attimino. La cosa è stata subito recuperata, perché l'abbiamo visto anche con i dati di borsa, è stata recuperata subito. È chiaro che stiamo parlando di un governo che comunque a maggio sarebbe andato al voto, quindi non è che stiamo parlando che abbiamo interrotto il percorso, si è interrotto il percorso di un governo che avrebbe portato a soluzioni radicali per il Paese per i prossimi 5 anni. Stiamo parlando di un governo che in tempo elettorale, quindi con tutti gli annessi e connessi e le difficoltà, sarebbe comunque caduto a maggio del prossimo anno. Quindi, e se mi dite, e se qualcuno riesce a dimostrarmi che un governo di qualsiasi tipo, con qualsiasi luminare a capo, nel giro di 6 mesi risolveva il problema dell'Italia, allora francamente... In cosa è mancato secondo... Io credo invece che una chiarezza di linea politica, che una chiarezza di linea di politica economica, sia essa di destra o di sinistra, ma una chiarezza di linea politica economica, con una prospettiva di 5 anni davanti, sia molto migliore per un'azienda che deve investire, per un'azienda che deve programmare, perché poi l'economia ha bisogno di certezze, non ha bisogno, cioè che sia una o l'altra la scelta, poco importa, concedetemi fra virgolette il termine, perché è ovvio che possono esserci delle scelte anche disastrose, però quello che ha bisogno l'economia ha bisogno di avere delle certezze, ha bisogno di una programmazione, ha bisogno di avere una fiducia nell'investire. Questo ha bisogno l'economia. Quindi se volete la mia idea, secondo me il fatto che si vada a votare, si possa consegnare il Paese ad una governabilità, qualunque essa sia, con una prospettiva di 5 anni davanti, è molto più rassicurante per un sistema economico che non appigliarsi a un governo che poteva procrastinare per altri 6 mesi una situazione con una compagine politica talmente eterogenea da dire tutto il contrario di tutto. Zorzi, stante il fatto che ovviamente voi avreste voluto il proseguo del governo, tant'è vero che l'agenda Draghi insomma è sul piatto della coalizione, in cosa è mancato? Qual è stato l'errore di Draghi secondo lei nella sua esperienza di governo, se c'è stato un errore? Ma non so francamente sugli errori di Draghi, però le parole di Boff mi lasciano un po' così perplesso. Noi chiedevamo allora nessuno metteva in dubbio il fatto che ad aprile, maggio del 2023 questo governo non ci sarebbe più stato, no, tutti quanti abbiamo detto questa è un'esperienza irripetibile, ci mettiamo tutti insieme attorno a un tavolo, formiamo questo governo di emergenza nazionale, fine della storia. E a questo governo non si chiedeva i grandi cambiamenti radicali del Paese, si chiedeva di mettere in campo quelle riforme necessarie a intercettare, a ricevere e incassare le tranche del PNRR per i comuni, per le nostre imprese, per le nostre famiglie, ma soprattutto scusa Gianangelo, visto la tempistica, è la tempistica che lascia esterrefatti, e quindi capisco anche la preoccupazione di importanti pezzi del mondo produttivo, economico, sociale di questo paese, la tempistica, perché eravamo ormai arrivati al passo per poter decidere sul taglio del cuneo fiscale, molto di più rispetto a quello poi inserito nel decreto aiuti, ovviamente, perché adesso il governo deve solamente fare il disbrigo degli affari correnti, che voleva dire una mensilità in più a fine anno ai lavoratori. C'è la legge di bilancio, perché voi vi dimenticate, voi di centrodestra, che dal 15 di ottobre si apre la sessione di bilancio, e capite bene che una legge di bilancio in una situazione così drammatica, con la recessione, con l'inflazione che si mangia gli stipendi e i risparmi, ha un valore importantissimo. E non ultimo quello che sta succedendo a livello europeo, cioè la trattativa che si sta aprendo per poter rinegoziare il patto di stabilità. Ecco che lì una figura come Mario Draghi sarebbe stata assolutamente utile per il sistema Italia, che vuol dire per le imprese, per i lavoratori, per le famiglie. Quindi io capisco perfettamente lo smart
smarrimento di determinati mondi di questo paese, che vanno dalla produzione, all'industria, all'artigianato, ma anche il mondo del terzo settore e anche le amministrazioni locali. Ed è su questo che noi ci richiamiamo ad una responsabilità, una serietà che purtroppo in certe forze politiche abbiamo visto non esserci stati, in particolare Movimento 5 Stelle, Lega e Forza Italia. Boff, e poi sentiamo anche Donaggio per chiudere. Boff. Allora, il primo che non voleva il proseguo di questo governo, e se voi andate a vedervi, se uno vuole essere oggettivo e andare a vedersi i discorsi parlamentari fatti da Draghi, cioè gli interventi parlamentari fatti da Draghi, cioè se tu hai intenzione di far andare avanti un governo, non attacchi le forze politiche e le linee delle forze politiche che ti devono sostenere il governo, soprattutto in un momento di fiducia. Ma se anche ci fosse stato un problema di fiducia, io voglio, ripeto all'infinito, Draghi non ha mai avuto la sfiducia di nessuno, ha sempre avuto i numeri per continuare a governare. Perché si è dimesso? Ditemi perché si è dimesso. Perché Draghi non ha mai stato sfiduciato né alla Camera né al Senato. Draghi semplicemente non voleva più procrastinare una situazione con una situazione così eterogenea all'interno della maggioranza di governo, dove i 5 Stelle continuavano a insistere sul reddito di cittadinanza e sul 110 che era impraticabile, dove molte altre forze politiche si rendevano conto, anch'esse, che questi ragionamenti politici erano improponibili, dove la stessa Lega gli dice bene, andiamo avanti senza il Movimento 5 Stelle che vuole queste cose qua che sono insostenibili. E Draghi il giorno dopo dice no, senza i 5 Stelle non si fa nulla. Cioè voi capite che sto qua è andato in cerca, con tutto il rispetto e la stima e l'ammirazione che ho per Draghi, è andato in cerca di tutti i punti che potevano dividere le forze politiche che sostenevano la sua maggioranza, proprio per riuscire ad andare a casa e non dover affrontare magari una situazione difficile come potrebbe essere l'autunno in carica, e quindi tenersi libero, cioè non fare la fine di Mario Monti, che poi alla fine è rimasto sotto le macerie, ma togliersi prima ed eventualmente tenersi uno spazio per diventare il futuro Presidente della Repubblica. Zorzi, velocissima replica, se vuole replicare, poi andiamo da Donaggio. Ma credo che adesso veramente questi discorsi qua su quelli che erano gli intendimenti di Mario Draghi lasciano un po' il tempo che trovano. Adesso, morale della favola, siamo in pieno agosto con una campagna elettorale nel contesto di elezioni anticipate, quindi dobbiamo prepararci al meglio, e io mi auguro che gli italiani sappiano riconoscere quelle proposte politiche per il Paese che rispondono e richiamano un principio di responsabilità che, ribadisco, è mancato in alcune forze politiche in questo ultimo decisivo periodo. Donaggio, chiudo con lei, non le chiedo se le piaceva il governo Draghi, perché chiaramente non vi piaceva, però quali sono stati gli errori e cosa, qualunque governo sia, troveremo il 26 settembre, cosa devono essere fatte come prime cose urgenti? Guardi, il governo Draghi verrà ricordato come il governo che ha lasciato a casa milioni di italiani per un obbligo vaccinale che non stava in piedi. E seconda cosa, sta svendendo l'Italia, a nostro avviso. E secondo me l'unica cosa da fare a questo punto è tirarsi sulle maniche ed andare a lavorare per il bene di questo Paese e soprattutto reintegrare immediatamente i sanitari, perché se la sanità in questo momento è al collasso, e anche grazie a tutti i sanitari che sono rimasti a casa. Adesso devo salutarvi, io vi ringrazio. Beh, ci stiamo per salutare, quindi ci salutiamo. Quindi insomma la prima cosa, le firme, no? Giustamente, allora vada pure per le firme. Quindi insomma la prima cosa urgente è reintegrare i sanitari, insomma i sanitari non vaccinati. Assolutamente, perché se il sistema sanitario è al collasso, questo è anche uno dei motivi, insomma. Benissimo, grazie Donaggio, grazie a Boff e grazie anche a Zorzi, grazie davvero per essere stati con noi, alla prossima, arrivederci. Noi ci fermiamo qui, grazie per averci seguito questa sera dalle 19:30 il telegiornale di Treviso.